Questa è una volta dei Rossi alla maniera dei Beach Boys. Come sul cento, facciamo il pieno al ser, destinazione California, andiamo a fare il ser, a fare il ser. Guarda stiamo a ricordo, sul laurea, vai di un pochino giù, sul laurea, e cacastiglio e un uccello, sul laurea, un piaciocchino in più, sul laurea, la padronacecina, facciamo due antidre. Alla California, a fare il ser, a fare il ser, a fare il ser. E' un nuovo, vediamo su un po' qui, il sole piccola sotto, tenendo in mezzo di, torniamo come i caldi, le coprò qui a orce, diventati tutti i Rossi. E' un po' qui, il sole piccola sotto, tenendo in mezzo di, torniamo come i caldi, torniamo come i caldi, torniamo come i caldi, torniamo come i caldi, torniamo come i caldi. Grazie. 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 Grazie.